Oggi vi racconterò una storia incredibile e piena di colpi di scena su come un marito ha scoperto l'infedeltà della moglie e ha trasformato il suo dolore in una vittoria totale. Restate con noi per scoprire come ha ottenuto la custodia dei figli, il mantenimento e la casa, ribaltando completamente la situazione a suo favore. Qualche anno fa pensavo che il mio matrimonio fosse felice. Eravamo la tipica coppia suburbana di professionisti, finanziariamente sicura, in salute, con una buona vita e 2 figli, una figlia di 15 anni e un figlio di 10. All'epoca pensavo che avessimo una vita sociale decente, ma stavamo attraversando una di quelle tipiche difficoltà coniugali. Entrambi lavoravamo molte ore, non passavamo abbastanza tempo di qualità insieme e stavamo affrontando alcuni problemi di sviluppo con mio figlio, quindi le tensioni a casa erano piuttosto alte. Ho notato che mia moglie passava molto più tempo a messaggiare con le sue amiche sul telefono, ma inizialmente non ci ho dato molto peso. Ho iniziato a fare uno sforzo maggiore per uscire dal lavoro quando potevo, aiutare in casa e essere più emotivamente disponibile, ma nel giro di qualche settimana la distanza tra di noi continuava a crescere. Per caso ho scoperto alcuni messaggi quando ho caricato un vecchio iPad per mio figlio. Il Messenger di Facebook di mia moglie era ancora attivo e c'erano molti messaggi altamente discutibili con un uomo della sua città natale. I messaggi non erano completamente inappropriati, ma potevo intuire che ne mancavano molti basandomi sui timestamp e sul contesto. Ho preso nota mentalmente di monitorare la situazione e cercare di sistemare le cose. Il giorno dopo ho preso una giornata libera per completare alcuni progetti che pensavo l'avrebbero resa felice e ho lasciato dei dolci messaggi esprimendo la mia gratitudine per lei. Ma ancora una volta lei continuava a messaggiare nell'angolo del soggiorno. Ho portato l'iPad di mio figlio in ufficio. Ho aperto Messenger di Facebook e ho guardato in tempo reale mentre mia moglie mi denigrava con quest'uomo. Si prendevano gioco di me, criticavano i miei difetti, insicurezze e segreti che avevo condiviso con mia moglie. Non solo, ma anche se non c'erano messaggi espliciti, c'erano senza dubbio sottintesi sessuali in tutta la conversazione, specialmente quando criticava le mie prestazioni a letto. Ho fatto degli screenshot, ma ho perso una buona parte dei messaggi perché lei li cancellava mentre la conversazione si svolgeva. Non ero emotivamente capace di affrontarla in quel momento. Sono rimasto in ufficio finché non si è addormentata e ho bevuto qualche bicchiere. Il giorno dopo ho preso un'altra giornata libera e l'ho passata a riflettere, bere e cercare di capire cosa fare. Quando mia moglie è tornata a casa e mi ha chiesto cosa non andava, le ho detto che avevo avuto una brutta giornata. Pochi minuti dopo ho guardato l'iPad mentre il disastro continuava. Questo ha iniziato un paio di settimane di me che facevo screenshot, bevevo e mi distaccavo emotivamente dalla relazione. Sapevo che non c'era modo di tornare indietro da questo tradimento. I messaggi ora erano esplicitamente sessuali, con mia moglie completamente coinvolta e l'altro uomo che diceva anche «ti amo». Ho consultato un avvocato, esplorato le mie opzioni e poi ho iniziato a portare avanti il mio piano. Ecco dove tutto è diventato surreale. Dai messaggi ho scoperto che l'altro uomo stava venendo in città per passare un fine settimana di qualità con mia moglie in un bell'hotel. Mancavano alcuni dettagli che probabilmente avevano discusso al telefono, ma ho dedotto abbastanza per sapere quando e dove. Il giorno dopo mia moglie cercava di essere carina con me. Voleva fare un weekend in una spa con le amiche per rilassarsi, dicendo che al ritorno avremmo potuto concentrarci davvero sul nostro matrimonio. Ho fatto finta di essere d'accordo, dicendole che era una grande idea e che avrei fatto qualsiasi cosa per rimetterci in carreggiata. Ho contattato l'avvocato e ho fatto redigere un forte accordo di separazione che stabiliva che lei si sarebbe trasferita, ottenendo visite nei weekend e nessun mantenimento per i figli fino alla finalizzazione del divorzio. Poi ho sopportato le 2 settimane più angoscianti della mia vita. Dopo tutto questo, la maggior parte dei miei sentimenti per lei erano scomparsi, sostituiti da una rabbia furiosa come non avevo mai provato prima. Il giorno decisivo è arrivato. Ho preso un'altra giornata libera, ho prelevato metà dei soldi dai nostri conti bancari congiunti, lasciando a lei l'altra metà. Avevo già reindirizzato il mio stipendio a un nuovo conto bancario.
Ho chiuso il nostro conto di mercato monetario, ho ottenuto un assegno circolare per la sua metà e ho depositato la mia metà nel mio nuovo conto. Sono passato da una tipografia e ho stampato circa 75 pagine di screenshot di Messenger di Facebook. Poi ho fatto passare il tempo perché non volevo essere a casa. Lei mi ha mandato un messaggio dicendo che stava partendo e che mi amava. Le ho detto di divertirsi. Mi sono presentato alla hall dell'hotel intorno alle 20:30 e ho chiamato il telefono di mia moglie dall'hotel e andato direttamente alla segreteria telefonica. Probabilmente erano già insieme. Mi sono avvicinato alla reception e ho chiesto di essere collegato alla stanza dell'altro uomo. Ha squillato 3 volte prima che rispondesse. Ho chiesto di mandare mia moglie giù alla hall. Lui ha fatto finta di non sapere di cosa stessi parlando. Gli ho detto che avrei dovuto chiamare sua moglie, poi ho riattaccato, che era un bluff totale dato che conoscevo solo il suo nome di battesimo. 2 minuti dopo mia moglie è uscita dall'ascensore sembrando agitata. L'ho fatta sedere in un angolo della hall. Ha iniziato a dire sciocchezze, affermando che non era come sembrava. Le ho detto che non ero lì per discutere. La pila di documenti che avevo mostrava esattamente cosa stava succedendo. Ho detto che l'unico modo in cui non avrei mandato copie a nostra figlia, ai suoi genitori e a tutti quelli che conoscevamo era se lei se ne fosse andata immediatamente. Mia moglie è sempre stata molto orgogliosa e preoccupata per la sua immagine, specialmente con nostra figlia ribelle e i suoi genitori, per i quali era il figlio d'oro. Con poco margine di manovra, la vergogna era la mia unica carta da giocare. Ha iniziato a piangere piano. Le ho consegnato un assegno per la metà del nostro conto di mercato monetario e le ho spiegato che avevo prelevato metà dei nostri altri conti. Le ho detto che avrebbe avuto più che abbastanza per prendere un posto tutto suo. Mentre le emozioni le attraversavano il volto, ho continuato dandole l'accordo di separazione e dicendole di firmarlo e lasciarlo a casa con le sue cose. Le ho chiesto se voleva vedere gli screenshot. Non ha voluto. Le ho detto di divertirsi con il suo fidanzato e di non tornare a casa, altrimenti avrei mandato gli screenshot a tutti. Sono uscito nel parcheggio, lasciandola iniziare a crollare nella hall, e sono partito con la mia macchina. Ho avuto un mio momento di pianto e rabbia. Prima avrei pianto davanti a lei, ma ero riuscito a mantenere la calma per portare a termine tutto questo. Ho spento il telefono ignorando le sue chiamate e messaggi tutto il weekend. Entro il pomeriggio di lunedì, i traslocatori stavano prendendo le sue cose e lei aveva consegnato l'accordo firmato. Le ho permesso di parlare con i bambini, dando il discorso standard sul fatto che mamma e papà avevano bisogno di un po' di tempo separati, ma che li amavamo ancora. Dopo una settimana voleva avere una vera conversazione. Ho accettato, avendo già messo insieme un piano. È tornata strisciando piena di scuse e implorando un'altra possibilità. Non avevo intenzione di riprenderla, ma le ho detto di organizzare una consulenza matrimoniale in un momento che andasse bene per me. Ho detto che anche se non potevo vivere con lei, doveva comunque essere presente per i bambini. Così è iniziata la nostra nuova normalità. Veniva a casa per cucinare e cenare con i bambini 3 sere a settimana, sempre lasciandomi un piatto. Mi rendevo raro. Lei puliva la casa, faceva il bucato dei bambini e poi tornava al suo posto. Andavamo in consulenza, che consisteva nel tentare di risolvere i suoi problemi con il terapeuta, capire perché lo aveva fatto e implorare perdono mentre io giocavo stoicamente la vittima. Non avevo mai intenzione di darle un'altra possibilità. Volevo solo guadagnare tempo, stabilirmi come il principale caregiver dei bambini e dimostrare che non viveva più in casa. Dopo alcuni mesi sono andato dal mio terapeuta e sono stato diagnosticato con depressione. Ho chiesto al mio lavoro di poter lavorare part-time per il prossimo futuro per affrontare i miei problemi personali e loro sono stati comprensivi. 6 mesi dopo la terapia le ho detto che non potevo ancora perdonarla, ma che volevo un divorzio amichevole. Le ho detto che era ancora l'amore della mia vita e che forse un giorno avremmo potuto riprovarci. Lei era devastata, ma ha accettato il divorzio se le avessi promesso di riprovarci in futuro. Una volta che il divorzio è stato avviato, avevo bisogno che i bambini volessero stare con me. Ho lasciato accidentalmente una ricerca su Google su come sopravvivere all'infedeltà della moglie sul nostro computer condiviso a casa.
Ho anche lasciato alcuni articoli stampati sull'infedeltà in giro per la cucina, non troppo ben nascosti. Mia figlia li ha trovati e mi è venuta incontro in lacrime. Le ho detto che non doveva trovarli, che sua madre aveva commesso un errore, che la amava ancora e che io sarei stato sempre lì per lei. La mia figlia, una volta adorante, ora non parlava più con sua madre senza urlarle contro e questo ha distrutto mia moglie. Quando il tribunale ha chiesto le dichiarazioni dei bambini qualche mese dopo, mio figlio ha seguito l'esempio della sorella maggiore. Entrambi hanno detto che volevano restare con me nella casa in cui erano cresciuti. Quando il divorzio è stato finalizzato, ho ottenuto la casa. Ho dovuto comprare una parte della sua quota, ma andava bene. Ho ottenuto la custodia principale dei bambini. Mi è stato assegnato un generoso mantenimento dei figli a causa della differenza nei nostri redditi, visto che lavoravo part-time da 2 anni. Ho potuto vivere nella casa con i miei figli, lavorare part-time e far sì che la mia ex moglie mi sovvenzionasse. Quando prende i bambini nei weekend, io posso divertirmi con donne che ho conosciuto online e alcune amiche con benefici che ho incontrato mentre uscivo. Agli occhi dei miei figli, sono il santo patrono della paternità per aver preso la strada alta e essere sempre stato lì. Agli occhi della mia ex, sono quello che è sfuggito, quello per cui avrà sempre nostalgia. Ho anche il bonus di farla venire da me per un incontro ogni volta che voglio, sventolandole la carota del forse tornare insieme un giorno, ma questo non accadrà mai davvero. Quindi, sono stato uno stronzo per come ho gestito il tradimento di mia moglie? Non si può mai veramente recuperare da un livello di tradimento così grande. Ma, in qualche modo, sono riuscito a guardare oltre e cercare di salvare ciò che restava. Una cosa che dirò è che sono chiaramente la vittima qui, Tima. Sono stato ferito e tradito oltre ogni immaginazione. Ha cercato di farmi sembrare un idiota. So che molte persone diranno che come ho gestito la situazione con i bambini è stato orribile. Sembrava che ci fosse un'intesa che lei avrebbe accettato i miei termini e io non avrei rivelato la sua infedeltà ai bambini. Invece di avere quella conversazione con lei, ho strategicamente lasciato tutto in modo che i bambini lo trovassero. I bambini avevano il diritto di sapere, ma il punto era che ne avremmo parlato insieme. Almeno questo è ciò che supponevo volesse e il motivo per cui ha firmato l'accordo. Non tutti saranno d'accordo e molte persone penseranno che fossi giustificato, ma quella parte è stata piuttosto selvaggia. Raramente si sente di una storia che finisce così. Di solito, quando qualcuno tradisce in un matrimonio, finiscono per avere tutti i vantaggi dopo. La persona tradita deve finanziare il loro stile di vita con il nuovo partner tramite alimenti o accordi di divorzio. La maggior parte delle persone non avrebbe nemmeno saputo cosa fare come ho fatto io. Come ho detto, non mi riprenderò mai completamente da questo tradimento, ma guarirò col tempo. Ho fatto tutto il possibile per cercare di salvare il mio matrimonio. Sono uscito dal lavoro presto, il che è stato difficile, solo per trovarla che si intratteneva con un altro uomo alle mie spalle. Non solo, ma è arrivata al punto di tradirmi fisicamente. Era all'hotel nella stanza con lui. Non era solo una relazione teorica, è andata fino in fondo. Ma questa è la mia storia di come ho ottenuto la vendetta definitiva sulla mia moglie infedele. Beh, nella maggior parte dei casi, gli uomini che attraversano un divorzio e vengono traditi non se la cavano così. Questo tizio ha ottenuto la casa, la custodia principale dei figli e il mantenimento dei figli. Ai miei occhi ha vinto alla lotteria. Grazie per aver guardato questo video fino alla fine. Cosa ne pensate di questa incredibile storia di vendetta? Avreste fatto lo stesso al suo posto? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto. Se vi è piaciuto il video, mettete un like e iscrivetevi al nostro canale per non perdervi altre storie incredibili come questa. Alla prossima!